Benvenuti e benvenuti in questo video, ci troviamo qui Andiamo sulla beta, secondo video della beta Mi piacerebbe provare il multiplayer, ma preferisco provare sempre il singolo No Abbiamo completato la missione facile, credo Furia del Giulia Allora, per battere quel tizio, amici, vuole qualcosa di piuttosto Eccola qua Dovrebbe essere un bar rotto Quindi tutti Quindi adesso praticamente, oltre al solito coltello che ha il cacciatore Ha con sé anche quella balestra che serve per lanciare La fionda, tipo La fionda, come si chiama la fionda Ma che figo come entra in zona Pronti per la caccia Diamo un'occhiata alla mappa Noi dovremmo essere da queste parti Bella sta zona Quello l'ho capito Individua le tracce del mostro E affidati agli insetti guida per trovare la via Eh, ma usa gli insetti guida Se ti perdi, consulta la mappa Ma come si fa a perdere Vabbè, sì, sono capace di perdere Quindi in casa Bella sta lancia Ti servono munizioni da caricare nella fionda Vedi nulla di utile in giro Avevo letto la pietra Prova a usare la fionda per distrarla con un rumore Non mi serve Allora Vecchie impronte Eh sì, è proprio un barrot Solo un barrot c'ha le impronte così grosse E tripede poi Però non dovrei entrare Io entro l'acqua Non ci voglio entrare Però come funziona Che bello i pesci Ma sono fibi Ah no, era un pesce a parte Ma che bello Bello veramente tanto Si vede che ci hanno avuto un pochino Ah, vedo che questi non li hanno tolti Ammi lontano, insetto, per favore Quello è quello che ci ha portato qui O sbaglio? È una zona paludosa Ma chi è che sta raccogliendo la roba? Il gatto? Credo Spero sia una cosa tipo È perché c'è È la demo Vecchio fango Eh sì, è proprio un barrot C'è chi si chiederà Di che diavolo stia parlando? Chi ha giocato Mostro localizzato Bene Nemo Weee Ma è la stamina Cioè praticamente Quando sono Non sono in combattimento C'ho la stamina What the heck are you? Ma siete mini barrot? No Arma difensiva Usata per avvicinare le prede Con scatti e attacchi interi Non so come funziona Grazie Magari dovrebbe essere così Eh eh È diventato un amico Di un nuovo cacciaprode What? Il mostro ha promesso di unirsi Di cacciaprode What? Che è sto donna? Ah ma ci sta aiutando? Ci sta aiutando Credo Ci stai attaccando vero? No Ci sta Ma che che? No Ma pure sta cosa? Questo è uno spettacolo Vabbè immagino sia solo tipo Per questa caccia Perché se no dai Diventa tipo pokemon Mostro localizzato Eh sì Aspetta che Non so che cosa serve sta cosa Tanto è la demo Quindi punti non è che mi frego più di tanto What the heck are that? What is that? Oh Guarda che bello che sei in 3D Ciao Tieni Tieni Dai zitti Ah giusto tu ci hai giungito Dai zitti Puttana Eva Via Non chiamarmi collega Non mi hai mai aperto caffè Quasi chiamarmi collega Guarda che ho scatto Ah è vero c'è sto Aiuto No pure il mouse no Ma perché non ce l'ha montato Grazie È un treno questo tizio Questo è uno dei miei mostri preferiti Tra l'altro È bello vedere che Quando si dà il colpo al mostro Gli si stacca La pelle Aia No Non soccorto di niente Oh god Oh god Baby baby Alla tua salute Madonna quanto ci mettono Cioè hanno tolto l'animazione di raccoglimento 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 Oh Sono stordito Mi impedirà di muovere Non so Mi è capolato Sì Grazie che non ho ammazzato il bardo Dal 4 O dal 3 Dal 3 È del 3 Che cos' Che cos'era quella cosa Mi ha distratto Vabbè ma Il gatto è andato a dormire Bene Ah no E non ce l'ha addosso Quindi Non c'ha il fang addosso Ah no ce l'ha invece Che più Che fa tipo Gli ho rotto una parte Gli ho rotto Ah Andale Ups Volevo caricarlo Vabbè Divertettissima Questa cosa Vedi in 3D È tutt'altra cosa Eh non sei abituato È anche vero che Oh merda È anche vero che lo vedi Su lo schermo del 3DS Che è piccolo Oddio come si vedono brutti In distanza però Quando scatterà Scatterà come nel bello Aia Sfira Ok Questa sarà un po' più sudata Oh oh No Non c'è niente Per Ah ma c'è l'emozione normale Vediamo se non gli asca a fregarlo Date sta dall'altro Cretino Io non sto sfruttando La cosa che sta Placcia Ve lo scudo Che vuol dire atto Aspetta un attimo Mi hanno cambiato pur a te Ma lo so dov'è Non ce l'ho davanti Quello che non mi piace È il fatto che Una volta che il mostro Ha trovato la tana Quello che doveva cercare Si addormenti subito Cavolo Potevo farlo prima Potevi dimmelo No no Eh Purtroppo non c'ho più bombe Quindi posso usare solo le piccole Allora Sta a fare il banno di fango Rimarche Rimarche Mi ho presa Se covalche un mostro qui Non proveremo a catturarlo Giura Giura È uno dei miei mostri Quelli di questo Se dovrei paragonarla A un dinosauro Non sapete che è il dinosauro Oh no Fermo lì Merda Aspetta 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 Ce l'ho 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 Uh l'hanno catturato Andi No ma è bellissima sta cosa Aspetta Sto attaccando la testa Bravi gatti Tenetelo Buono No poverini Ehi posto Aiuto Non sarà vano Il mio gatto e l'altro posto Stanno facendo qualcosa Spero È andato giù di nuovo Non so quanta vita ha Non lo dice 10 minuti Come? Quanto ci sto a mettere? Ma costa Ah Quanto di distrazione F terra Ehi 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 Andi Ar pare Himself Al resto Ehi Ce l'ho Usavo Contro l'uso E di solito uso Sempre le spalle E anche i martelli Anzi mi piace dire che il martello è la mia arma Mi piace più Acci tua E' ferito Vai vai Tranquillo che mori Cosa c'è questa? Rete da cattura Mantello mimetico Oh ma c'ho il semi demonico Ma me lo dici? Guarda che me lo dici che c'ho il semi demonico Oh cavolo dimmi che non è andato sott'acqua Porca paletta Quanto è veloce Vabbè è sott'acqua Voglio usare le trappole L'ultima volta ho usato la Non credo funzioni su sto terreno Fai perfettamente che è lì Come lo sveglio Così Bellissima sta cosa Grazie Bravo cucciolotto pure tu E niente Come te vedete sventrare quest'animale Brutta cosa Guarda il gatto sul gonfiabile E niente ragazzi Che conclude qui il secondo video sulla demo di Monster Hunter World Dimmi che non gli dai la salsiccia in mezzo all'acqua Ah no ok Ci vedremo al prossimo e ultimo video della demo Ciao